Beh, state calmi però, cioè nel Eh. senso, vai. Guarda, io vado Abbiamo fuori fatto dal così. coro e dico top Raul Fernandez. Mannaggia, io lo volevo dire. Ma vieni, te l'ho fregato. Però Bastardo. top no, perché poteva andare altro, ha fatto Sì, un però errore. tutta la situazione. Comunque ha fatto un sabato a podio e quindi Hai detto io che non lì ho capito? lo salverei, lo salverei. E flop, però io non sono così buono come voi, anche se ne abbiamo parlato prima, sarà stato il cavalletto, ma io quello là dietro non lo posso proprio